Ecco l'amico, ecco l'amico, ecco l'amico, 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 l' Se ne vai, se ne vai, basta, se ne puoi andare, se ne vai, basta. Se ne vai, basta, se ne puoi andare, basta, se ne puoi andare, basta, se ne puoi andare, basta. Se ne puoi andare, basta, se ne puoi andare, basta, se ne puoi andare, basta, se ne puoi andare. a Mario, a Mario, a Mario, a Mario, non fai l'isordi da Mario, non fai l'isordi, non fai l'isordi. La orchidina, non fai l'isordi, non fai l'isordi, non fai l'isordi. Grazie a tutti.